Dolcetto o scherzetto? Questo video è per tutti i bimbi. Vi piacciono le mele caramellate, le candy apple? Che là che si fanno in America, ma noi facciamo pure a Napoli. Pigliate carta e penna, decidete le mamme vostre che vi devono preparare queste mele zuccherate buonissime. Le bancarelle in America, quando è Halloween, questo dolcetto qua è il più venduto, le candy apple. Andiamola a preparare. I primi ingredienti ovviamente sono le mele, 4 mele, ci vogliono le Stark, ma io ho usato queste qua a Nurka. 50 grammi di burro, 10 grammi di colorante per alimenti rosso, 10 grammi di vanillina, 400 ml di acqua e 250 grammi di zucchero, 20 grammi di miele. Ci vorrebbe anche la cannella, ma io sono allergica e non la metto. Se voi volete la potete usare. Prima cosa ci vuole una pentola antiaderente e iniziamo a mettere l'acqua e lo zucchero. Iniziamo a mescolare piano piano finché non si sarà sciolto tutto lo zucchero. Adesso uniamo il miele. Ecco qua, vedete, deve bollire così per una decina di minuti, continuando sempre a mescolare. Vedete che lo sciroppo si è dimezzata tutta l'acqua e inizia a prendere questo colore. Siamo pronti. Mettiamo la vanillina e mescoliamo. Adesso uniamo il colorante rosso. Mi raccomando, mescolate bene, non si devono formare i grumi. Mettiamo il burro che servirà a darci lucidità. Ecco, vedete, deve venire così, questo colore di rosso intenso. Ecco qua, siamo pronti per fare le nostre candy apple, le nostre mele zuccherate. Vedete, le dovete immergere completamente nello sciroppo che avete preparato. Sana sana. Io ho sempre desiderato mangiarmi queste mele. Chissà, mi sento strega o mi sento Biancaneve. Poi prendete un piatto, guardate, una, guardate qua che meraviglia. Eccole qua, sono pronte. Adesso dobbiamo aspettare un'oretta finché lo zucchero caramellato che abbiamo fatto intorno alle mele non diventa croccante. Siamo pronti per assaggiare. Assaggiamo. E che bontà. Guardate, mi sono messa anche il rossetto. Ora bimbi, che dite? Vi piacciono le candy apple? Ma non ci piacciono solo i bambini, ci piacciono pure i grandi. E ad Halloween venite a bussare alla mia porta e mi chiederete dolcetto o scherzetto, io vi darò una bella mela caramellata. Un bacio e buon Halloween a tutti.